Eccoci e bentornati sul mio canale, nuova partita della stagione ragazzi Siamo pronti? Mamma mia, nuovo avversario, speriamo bene per vincere questo campionato nella decima divisione Oh cacchio! Allora, Perez, per Cassigliero che rientra dall'infortunio Mamma mia, subito! Cacchio! Accelerazione repentina dell'amante club Che vuole portare a casa questa partita Per vincere lo scudetto che si merita! E non va Portiere che para, come un forsennato, vedo un po' di lag che non mi piace Quello sembra tipo l'arbitro, c'hanno tipo le divise d'arbitro C'hanno, no regà? Cacchio però regà, la latenza mi sembrava buona Invece, col cacchio, è un lag epico È un lag epico Cacchio Mi ricordo quella partita con il lag che c'è Sì, vabbè, dai C'è miseria Sì, Maria O meglio, Sì, Maria Di Maria Che Sì, Maria Quello era nato, quello era del Bayern Monaco Quello era del Bayern Sì, vabbè, oh, vabbè, oh Cacchio Stava a fallaggio, mi scatta Barclay Bello Castigliero Che rientra dall'infortunio Che rientra dall'infortunio Barclay Bellissimo Dentro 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 Mamma mia Cazzone che avevo fatto L'avevo bruciato sul tempo L'avevo bruciato sul tempo L'avevo bruciato sul tempo L'arbitro C'è stata di chissà nostra Di Maria Penso l'abbia preso in prestito E come Quando abbiamo visto Quello con Messi E quello con Cristiano Ronaldo Attenzione che parte Attenzione che parte Oh Parca miseria Perché rinviacacchio Così il portiere Io non riesco a capire Non riesco a capire Perché me ne rinviacchio Mannaggia Andres Fernandez Che ha fatto un contratto De quelli da tipo d'oro Ancora per un bel botto Di partite Finita sta divisione Ragazzi Spacchetteremo Così vediamo un po' Che cosa Troviamo Beh però Non si può Troppo Troppo lag Santo il cielo Non riesco A giocare fluido Andiamo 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 Detro Oh Rinvio Epico Tento Benissimo Muniesa Muniesa mi piace tantissimo Perché Riescono A fa No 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 Oh E basta Spazza sta palla Nolito giù Benissimo Ottimo Dagliela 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 Così Esce Troppo forte Era venuta una bella azione Abbiamo fatto Un bel Eh che cacchio però Mi sta a fa male la capoccia A giocare così Castigliero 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 Va sulla fascia Se ci riesce Se non lagga troppo Se non lagga troppo Regulano Paglio Cacchio Faccio Cacco Si Santissimo Il cielo Santo Il cielo Ragazzi Forza Forza Intervento Ottimo Benissimo Nolito Nolito Benissimo Castigliero Castigliero Su Mettilo Mettilo Mamma mia Gli aveva messo Guardi Dagliela Benissimo Perez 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 No Cacchio Perez È troppo lento Là se c'è Hanno qualcuno De veloce Sarebbe stata Tutta altra storia Ragazzi Tutta altra Sì vabbè Ma come faccio A intervenire Con sto lagga Regà Me lo dite No Oh L'aveva fatto Il difensore Sera Sera Spazza La palla Attento No Oh Portiere Portiere Forza Castigliero Forza Castigliero Se c'entra Mette il cross Dai No Mamma mia Il portiere è grosso Il portiere è grosso Il portiere è grosso Oh Buono No Che cacchio hai fatto Ottimo Ma che cacchio fai Ancora di Maria Stoppalo E stoppa di Maria Che miseria La gente si mette Tutti i più forti Giocatori veloci centrali Giù Nolito Nolito Namo Nolito Namo Nolito Namo Nolito Nolito sì Nolito sì Mettilo Buono Forza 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 Che cacchio ha parato Il portiere Pare il tuffo Santo il cielo Bella azione Ma che ha parato il portiere ragazzi Ancora di Maria Basta È rotto Sempre la stessa azione Palla di Maria E se corre Ma che cacchio De strategia Nolito Nolito Aia Riesco a recuperarla Forza giù È lunga È lunga È lunga Vorrei fare il gioco Primo tempo Che sta volgendo Al termine Adesso vediamo Che sostituzioni fare Nel secondo Penso che andrò a sostituire Perez Per darmi un po' più di spinta A centrocampo Vediamo un attimo Oh oh Ah poi Con la partita scorsa Il terzino sinistro Mi si è fatto veramente male Quindi Mi ha messo un altro terzino sinistro Brasiliano Che Va finito Facciamo la sostituzione Eccoci E inizia il secondo Tempo Ho messo Pelucchi Ragazzi Essoriano Per Perez E Oh Santo il cielo Di Maria Quanto messa a rompe l'anima Bello Cacchio Oh Buono Soriano Subito che è partito Eccolo Soriano sulla fascia Soriano va Soriano va Soriano va Bello Bello Così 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 No ragazzi Che è successo Ma a chi ce la dà la vittoria A chi la dà la vittoria Voglio proprio vedere Ma dai Zero a zero Ah per nessuno Cacchio Stavo davanti al portiere Ragazzi Va bene Spero che il video Sa stare A vostro gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel mi piace sul mio video E ci vediamo con tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio canale E ci vediamo con tanti nuovi video E ci vediamo con tanti nuovi video